mini bag in tessuto sintetico, colore bianco, pagata 99 euro, Gaudì. In questo video andremo a parlare di una borsa Gaudì, un brand che mi avete tormentato per acquistare, suggerito da 1001 persone, e che devo essere sincera, un po' come mi è successo con Guess un po' di tempo fa, avevo molte reticenze a comprare, che guardando sul sito non c'erano tanti prodotti che mi affascinavano, un po' i prezzi, un po' comprare un altro prodotto di sintetico, anche se sul sito c'è scritto similpelle e poi nella descrizione c'è scritto ecopelle, che insomma è tutto un miscuglio, si mischia, però insomma detto così è importante anche andare a guardare la storia. Sono andata a guardare la storia, che dopo ti racconterò, perché c'è un passaggio molto importante che mi piace raccontare e che spero che sia di sprone in questo momento storico a tanti giovani, per potersi creare una loro strada e non abbattersi davanti alle difficoltà. Compra sempre borse originali, ovvero prodotte vendute attraverso il mercato legale, è il mio motto. Io sono Ornella Uzzino, produco borse per altri e per amore del mio lavoro racconto tutto quello che c'è dietro al mondo delle borse originali, appunto prodotte vendute attraverso il mercato legale. In questo modo mi oppongo alla contraffazione, raccontando i 1001 brand che puoi comprare invece di comprare un prodotto pezzottato. Quindi dai soldi al Made in Italy, dai soldi ai prodotti legali, dai soldi alle aziende legali, non comprare contraffatto. Gaudì è un brand storico, è un brand un po' come Vic Mathieu, cioè le persone della mia età se lo ricordano, perché erano proprio in quegli anni, sempre nella mitica Carpi, in tutto quel settore lì, perché quella è stata una culla per molti brand in Italia, di moda in generale, perché poi c'è il Center Cross, insomma, di Bologna, tutto un territorio che si è mosso proprio attorno alla maglieria, attorno all'abbigliamento, e poi ha sviluppato calzature e borse, insomma accessori. Guardiamoci la storia di Gaudì, ti faccio vedere le caratteristiche della borsa, poi veniamo e spacchettiamo insieme. Per raccontarti la storia di Gaudì ti riprendo una intervista fatta al Resto del Carlino di Modena di qualche anno fa. Bonaccini, che è il fondatore, come è iniziato il suo percorso? Allora lui racconta che erano gli anni 90, era appena tornato dal servizio militare ed era senza lavoro. Iniziò in fabbrica come operaio, poi questa cosa non lo soddisfaceva e decise di cambiare lavoro perché faceva troppi turni, non lo soddisfaceva lo stipendio. Cambia lavoro e nel cambiare lavoro si fa avanti un imprenditore della moda che allora fatturava 700 milioni di lire e gli propone di fare l'agente. Gli dice: ti do il campionario, ti do la macchina, prendi la macchina, la carichi e la vai a vendere, che è una classica cosa che si faceva tantissimo in quegli anni. Parliamo appunto degli anni 90, un mercato floridissimo, un mercato che conosco pure abbastanza bene, perché mio marito prima di occuparsi, insomma, di stare in fabbrica si occupava proprio di questo. Quindi parti con un 6% di provvigioni sul fatturato che poi generi. Fatto sta che lui va benissimo, l'azienda anche grazie a lui passa da 700 milioni a 4 miliardi di lire, ed è bello anche, come dire, anacronistico anche parlare di lire, 4 miliardi di lire. Fatto sta che questo imprenditore decide che lui stava guadagnando troppo e quindi con delle scuse e delle cose gli dice: guarda, io ti abbasso la percentuale. Lui parla con i genitori, allora aveva tipo 23 anni, quindi giovanissimo, e gli racconta questa cosa. I genitori, anziché ostacolarlo e dire no, tu perdi il posto fisso, perdi comunque un'azienda così, gli dice: fai quello che reputi più giusto, vattene, anche perché questo, se ti ha abbassato le percentuali al 3%, farà 2%, 1%, fino a quando non te le toglierà tutto quanto. E decide così di partire e di crearsi un'azienda tutta sua. Ovviamente racconta che è stato difficile perché era lui ed un suo socio, Roberto Marani, era il 96 ed avevano un piccolo magazzino, un furgone usato. Mi viene da ridere perché se tu leggi nelle storie di persone, ecco, degli anni 90, di queste aziende che si sono emancipate, molte sono nate così, è come se adesso nessuno più credesse in questi sogni, no?
trovasse impossibile, eppure loro facevano queste cose senza avere internet e quindi solo avendo il mercato locale, cioè quelli che riuscivano a raggiungere col furgoncino usato. Cominciano a raccogliere ordini e cominciano a fare prodotti per le grandi firme, quindi una sorta di terzisti, e poi hanno cominciato a lavorare con il loro brand. Arriva quel momento fatidico che i gruppi cominciano ad andare in Cina. Abbiamo sempre parlato, fine 90, anni 90, 98, 99, e loro cominciano a fiutare che quello non è più un mercato utile, cominciano a fare il loro brand. Da allora insomma il brand ha fatto capolino ed è cresciuto in maniera vertiginosa, soprattutto il primo decennio. È ovvio che lui dice poi nell'articolo, in quegli anni paradossalmente era un po' più semplice perché non c'erano tante cose, quindi adesso, per dire, il mercato è molto più saturo perché i social hanno permesso a tanta gente di dire faccio le borse, faccio le maglie, perché comprano, ci stampano sopra il logo e lo mettono. Quindi questo, vabbè, poi si apre un altro discorso, però sostanzialmente a quei tempi fare dei prodotti, un brand che aveva una certa linea, è molto riconoscibile, Gaudì l'ha sempre avuto, da questo punto di vista pagava pure perché il mercato proprio recepiva questa novità e vedeva in questi brand un'innovazione, un prodotto differente, qualcosa, anzi acquistavano questi prodotti proprio per non ti puoi permettere il brand del lusso, mi permetto Gaudì che comunque è un buon brand e fa delle cose particolari. Andiamo a vedere il prodotto che ha acquistato, è una mini top handle in similpelle, pagata 99 €, il colore è bianco con una tintura a contrasto, borsa piccola realizzata, qui dice Necopelle ma è sbagliato, intrecciato con tracolla decorativa e intreccio. Il modello ha chiusura compatta a girello in metallo e tracolla liscia di servizio, dimensioni 28-21 x 13. Mi viene da ridere perché dopo il video di Pinco nessuna dimensione sarà più la stessa, quindi se non l'hai visto ovviamente valla a guardare. E la borsa mi è arrivata in qualche giorno e te la faccio vedere, la spacchettiamo insieme. È arrivata in questa scatola logata, ovviamente questo video non è sponsorizzato perché come tutti i video io acquisto le borse che recensisco e lo faccio proprio per un po' essere libera, un po' dare supporto ai piccoli e grandi brand che poi racconto. Qualcuno ne vale più la pena, qualcun altro un po' di meno. Una prima cosa che noto è che il colore sul sito, eccola qui, ha una flanellina logata. Prima cosa che noto è che sul sito la borsa sembrava molto più chiara, più sui toni del panna, invece è un grigio praticamente. Comincio a guardarla, posteriormente ha un cartellino e ci dice: ti invitiamo a provare questo articolo senza togliere il cartellino e il relativo sigillo. Nel caso di un eventuale reso non saranno accettati gli articoli che ne sono sprovvisti. Vabbè, io poi dico una cosa, no? Complicate la vita con sta cosa, ok, io me lo tengo pure il cartellino, ma secondo voi è normale può farmi una col cartellino così? Vabbè, insomma così. Andiamo ad aprire. Bellina questa chiusura anteriore con questo giochino che fa così, la andiamo ad aprire, molta plastica, la mia amata plastica, non mi abbandonerà mai. C'è un bellissimo cartellino dentro, c'è un'etichetta lunghissima dove ce l'andiamo a guardare. Sul lato posteriore ha questo vano dove c'è poi anche la tracolla, adesso spacchettiamo anche la tracolla. C'è questo che mi fa intuire che anche questa sia prodotta in Cina. Andiamo a spacchettare, eccola qui, il manico intrecciato, molto particolare, odora di plastica, ovviamente essendo un materiale sintetico. Idem per la tracolla, non gratta, ma come ho ripetuto in un sacco di video, con i materiali sintetici è più semplice perché è plastica e quindi si fonde meglio con la tintura rispetto a quello che può essere la lavorazione della pelle. Quindi c'ha questa tasca anteriore, questo vano anteriore dove c'è questa etichetta che adesso ce l'andiamo a guardare, fabbricato in Cina, made in Cina. La cosa bella è che questo intreccio anteriore, e che poi insomma va anche un po' sul lato, rende la borsa molto morbida e molto più vestibile. Mi piace anche il manichetto così ed è importante. La possiamo portare in questo modo, molto carina. E poi la possiamo utilizzare anche con la tracolla, quindi insomma doppio uso che non è
da sottovalutare. Gli accessori non sono leggerissimi, quindi confido nel fatto che magari la galvanica, quindi il colore di questo dorato bello carico, non vada via subito. Il fondo è tinto a contrasto e anche i laterali. Il filo è tono su tono, quindi diciamo il cotone, e non vedo grandi dettagli, diciamo tipo punti esterni o altre cose, quindi questo insomma è a favore. C'è un po' di sbavatura qua sopra di tintura, però tutto sommato non è male, non è male. Passiamo ai voti. Per la tintura il mio voto è 3, per le cuciture il mio voto è 3,5, per le rifiniture il mio voto è 4. Per la valutazione qualità-prezzo la proverò sempre, quindi poi vedrete il test di utilizzo con calma, perché questo video, anche se mi vedete a maniche lunghe, l'ho registrato un bel po' prima, anche che saremo più sotto data del parto e quindi insomma ci sarà anche il tempo di provare queste borse. Però considerato il prezzo, considerato i 3 modi di utilizzo e tutto il resto, la borsa non è male, secondo me un buon rapporto qualità-prezzo, 4,5. Per la valutazione utilità vediamo, la tasca di dietro sicuramente utilizzabile per portafoglio, magari devo vedere se c'entra proprio quello più grande o serve uno più piccolino, insomma, però quella là davanti magari per mettere cose meno che se ti mettono la mano nella borsa, che ovviamente è una tasca completamente aperta, c'è questa chiusura ma è aperta, quindi per la valutazione utilità 4. Per me la borsa è promossa, anche se è un made in Cina, anche se preferirei, come ho fatto con gli altri brand, pagare pure 50-60 euro in più un prodotto di questa, poi parliamo di ordini di grandezza diversi perché non sarebbero 50-60 euro in più, però diciamo vorrei pagare pure qualcosina in più se il prodotto fosse fatto in Italia. Visto che c'è una problematica così forte per quanto riguarda la manifattura italiana, faccio capolino proprio a queste aziende così grandi, a questi imprenditori così illuminati che hanno lottato negli anni per raggiungere certi traguardi, cercare di dare una mano alla manifattura italiana, ai terzisti come me, per produrre in Italia. Cioè troviamo un modo anche politico di abbassare il costo di manodopera, quello che volete, cerchiamo di produrre quanti più prodotti possibili in Italia, facciamolo per non far chiudere le fabbriche. Quindi sarebbe una promozione piena se questa borsa fosse fatta in Italia. La promuovo perché comunque è un buon prodotto anche se importato, è un'azienda importante, bisogna supportare poi tutto quello che è il retail, loro hanno negozi monomarca, rivendono in altri negozi, hanno rappresentanti, quindi sosteniamo tutta la filiera, non solo quella produttiva. Dimmi cosa ne pensi di questa borsa, se ti piace Gaudì, se lo conosci, se anche tu hai dei ricordi di gioventù che ti legano a questo brand, fammi sapere cosa ne pensi, iscriviti al canale, noi ci vediamo al prossimo video, ciao da Ornella.